Non giocare a Pooh alle 3 di notte Sì, proprio lui Un caccone gigante Oggi giocherò sicuramente al gioco più spaventoso di tutto Roblox Inseguito da una cacca gigante Ma dai raga, vi prego, aiutatemi Fantastico ragazzi, proprio così Questo caccone Cioè, vi immaginate essere inseguiti da un coso così? Mamma mia, mi vengono di soli brividi Dai ragazzi, forza, non siate timidi Giochiamo So che fa paura, però dobbiamo farlo Allora giocheremo in 4 Sicuramente mi ritroverò da solo, eh Perché la gente ha paura e poi esce Sono sicuro Eccoci qua Ciao piccolino Ma come sei carino, ma questo gioco non può essere cattivo Ma è bellissimo Allora, dobbiamo Dar da mangiare a lui Una mela, ha bisogno di una mela raga Cerchiamo queste mele Forza Qua non ci sono mele Attenzione che c'è la banana, eh Le mele Dove le troviamo queste mele, eh? Si può entrare Questa è chiusa Non tirarlo lì Mercoledì Adams Una mela raga Trovate sta mela Si pronto? Sto chiamando La pizza raga arriva fra poco, eh? Avete trovato sta mela? Raga sta mangiando Oh, ecco le mele Dai, dammi questa mela Ci devo pensare Dai, tieni Tieni, magna Oh, magna Anche un po' questo Mangia, mangia Banane Mangia anche le banane Ok, bisogna lavarlo Dai, ragazzi Penso io che siete lenti, eh? Allora, vediamo Il bagno era da questa parte Guarda come sei sporco Mamma mia Ma questo non è un gioco Di cui aver paura, raga Bisogna accudire La nostra cacchina Altro che Tieni, pulisciti bene Ci penso io Ci penso io Pulisci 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 Sì Allora, dai, una medicina Perché sta male? Come sta male? Allora, la medicina Dove la troviamo? Eccola Dai La medicina Adesso dobbiamo giocare Ma scusa Ma questo è un gioco horror Oppure, cioè Un gioco di bimbi di due anni Vieni qui Dobbiamo giocare Vieni qui Ho la palla io Ho la palla io E qui Dove lo porti? Sono geloso della mia cacchina Vieni qui Palla Fallo giocare Fallo giocare Non tenerlo Lascialo libero Poverino Ok, mettiamolo a dormire Che stanco Ce l'abbiamo fatta, raga Sì Chi è che bussa? Oh, chi bussa? Ce ne hanno portato un altro? Ma raga, ma Ma cos'è? Io devo fare da babysitter A ste cacchine? Ma basta Toh, magna la banana Eeeh Ok Abbiamo dato troppo da mangiare Alla nostra cacchina Dobbiamo curarlo A una malattia Che cosa? Mangiare Ma cosa è successo? Ok, era tutto così Bella e felice Che cavolo è successo? Ma cosa? Ma rinascita, sì 45 Raga, ma che cavolo è successo la casa? Oh mio Dio C'è quel ragno maledetto Fa' attenzione E lì Se... Aiuta No, sono appena morto Ma cosa? Raga, sto gioco è la morte Se... Devo shoppare ancora 45 Sono morto in meno di un minuto Due volte Sono la barriera Sono la barriera Basta sto ragno Non ne posso più Aiuto Aiuto Basta, ti prego Ti prego Va via Ma togliti di qui Ma cosa è successo? Ma perché è diventato così? È lì il ragno È lì Vado io Vado io Vado io Vado, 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 vado Vado, vado, vado Mi stai inseguendo Mi stai inseguendo Mi stai inseguendo Dove devo andare? La medicina La medicina La medicina di Poo La medicina Ah! Ah! La medicina La medicina Ci penso io Ecco Ecco la tua medicina Magna Vieni mangi Mangia Dai cura Curati Ti prego Curati che sei inquietante Oh e quindi? Quindi? Non è andato Non ha funzionato Pesce pizza vuole mangiare Ecco Pizza Ci siamo Sono rimasto da solo Oh lo sapevo Tieni Magna Ok Ok gli ho dato da mangiare E quindi? Sei Sei tornato normale? Ciccio Ma cos'è ho perso? Ma perché sono tornato qua? Raga ma questo è il gioco più inquietante del mondo Perché non si capisce come bisogna giocare Ve lo dico io Capitolo 3 Andiamo a fare questo C'è solo io devo giocare a sto coso C'è veramente Il gioco delle tre di notte Che non bisogna giocarci Ah ma si inizia sempre bene Eccoli qua Io so che se vi do da mangiare Diventate come quel coso di prima Allora vediamo Devo innaffiare i fiori C'è ma si inizia Che è così bello questo giochino Così rilassante Oh devo innaffiare i fiori Innaffia innaffia Ok fantastico Fiori innaffiati Poi apriamo lo zaino Vediamo Devo creare la tenda Cioè è così bello Poi diventa così inquietante Dai costruisci la tenda Bam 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 Ok fantastico Devo trovare i bastoncini Per accendere il fuoco Va benissimo Accenditi fuoco Accenditi Yes Ok dobbiamo lavarli adesso State in fila Allora serve del sapone Dove lo trovo Sapone Venite qua Fatevi insaponare Cici Fatevi insaponare Ecco vai Insaponatevi Oh Insapone ti ho detto Per bene No vabbè raga Dai devo lavarli Ma che cosa Devo sciacquarli anche Ma cosa sono diventato Un babysitter Cioè guarda come siete sporchi Siete sporchissimi Vieni qui Fatti i prezzi Ma perché gioco a sto gioco io Che è un gioco maledetto Se io boh Che ti fa Ti fa credere che sia bello Innocente Invece guarda Mamma mia Oh Adesso devo giocare Ancora Mamma mia Il babysitter Sono diventato proprio Dai palla Valla a prendere Dai Messi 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 Ancora Messi Ancora Messi Ancora Messi Ancora Messi Goal Ma come si gioca con sti cosi Oh Adesso devo mangiare pure Mamma mia Dai Mangiate So che non vi devo dare sti cosi Che dopo diventate come quello di prima Forse devo scaldarli prima Oh sto gioco mi fa uscire fuori di testa Oh Dai primo marshmallow Magna dai C'è sto gioco sembra carino Ma dopo diventa il male Fidatevi Magna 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 tieni tieni Vi prego Basta Basta Bisogna andare a dormire Dai Date a dormire Date a dormire che mi avete rotto Facciamo che vi lancio che faccio prima Dai Muovetevi Oh Buonanotte Finalmente Ma ancora dove daffiare i fiori Ma l'ho appena fatto Basta Per favore Per favore Basta Basta Ancora gli sti Ancora Basta Per favore Non gioca Per favore Non farò più il cattivo Vi prego Fateli smettere Ancora a dormire Hanno appena dormito Vai A dormire Forza Oh mamma E adesso Perché è tutto così inquietante Oh Tutto bene? Tutto bene? Perché non me li fa toccare? Cos'è sto rumore? Cos' Cos'è sto rumore? Che cavolo è? Chi è quel coso? Oh Oh Mio Dio È la cacca È la caccaragno È la caccaragno È la caccaragno No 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 Lasciali stare Non andare dalle mie cacche Ah Ma co Cosa? Ma co Ma tre ore Tre ore ci ho messo Tre ore Basta Basta Io me ne vado Ciao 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 Ciao